Come diceva Tolkien, le radici profonde non c'erano! Ricordo ancora la stanza dove ti ho conosciuto Non eravamo poi molti a frequentare quel buco Stavi scrivendo sul muro tutto indaffarato Delle parole strane ma dal chiaro significato Anche se tutti noi no, anche se tutti noi no Grazie per la visione!